Quinto giorno della novena a Santa Teresa d'Avila, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Pazientissimo e amacolato Agnelo Gesù, che soffriste per noi tanto bene, fino a perdere su di una croce la vostra vita divina, o come bene seppe imitarvi la prediletta vostra sposa, Santa Teresa, che non contenta di farti il suo corpo ogni strazio e di assocettarlo ad ogni sorta d'austerità, anelava sempre nuovi e maggiori patimenti, gritando continuamente, o patire o morire. Oh, quanto tale riflesso deve confonderci l'eccessiva nostra delicatezza. Beh, per l'intercessione di così gran Santa, concedeteci uno spirito di vera penitenza e mortificazione, affinché, peccatori quali siamo, scontiamo volentieri le nostre colpe, né mai più abbiamo d'ora in avanti tanta ritrossia a patire, Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gesù, che a Teresa feriste il bel cuore, con dardo d'amore ferite ancor me. Orazione Santa Teresa Oh, Serafina Amatissima del Crocifisso, mia gloriosa Avvocata, Santa Teresa, ecco ai vostri piedi un'anima, che più d'ogni altra ha bisogno del vostro patrocinio, perché più d'ogni altra carica di imperfezioni e di miserie. Quel desiderio così ardente che voi aveste qui in terra della salute dei peccatori, ben l'avrete ancora su in cielo, per ottenermi dalla Divina Misericordia un vero pentimento delle mie colpe ed una ferma risoluzione di non pecare mai più. Dei, impetratevi, prego, al freddo mio cuore, una scintilla sola di quell'amor fervidissimo per cui meritaste, da vostro Dio, di essere chiamata sua sposa. Impetrate una sincera emendazione di costumi e una costante perseveranza in ogni maniera, di buone opere e onde, contrarianto mai sempre tutti quei passi e appetiti che mi inclinano alle cose transitori di questa terra. Non abbia mai altri effetti che per amare quaggiù il sommo bene, con la consolante speranza di goder poi in eterno insieme con voi nel Paradiso. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Amen.